Dico che però non c'è ancora il video virtuale. Bene, innanzitutto benvenuti tutti quanti, benvenute. E stasera è l'ultima conferenza del SEGED, il Centro di Studi Generali dedicato al dottor Juan Félix Olivares, e fra l'altro oggi è una giornata speciale perché ricorre il suo 104° anniversario dalla nascita e noi festeggiamo e commemoriamo sua enorme dimensione spirituale e anche culturale, scientifica, proprio grazie alla presenza anche mi hanno invitato a parlare in quest'ultima conferenza l'archeologo Marcelo Arroyo Rios, che è stato discepolo del dottor Félix Olivares e ha ricevuto, come del resto tante altre persone, compreso il sottoscritto, dal maestro dottor Félix Olivares una grande ispirazione per dedicare la propria vita sia alla ricerca, sia appunto l'evoluzione su tutti i piani, anche quello spirituale. Il dottor Félix Olivares è nato in Giappone da genitori però messicani, ha dedicato tutta la sua vita alla ispirazione e alla costruzione delle fondazioni che fanno parte di questa casa sede, cioè l'Invescenza, Stellic, Centro Culturale Giovanni Canna, la Magna Fratelli Universalis, che è appunto l'istituzione che ha questo organismo che è il SEGEN, il Centro Studi Generale. E il dottor Felice Olivares quindi rappresenta l'ispiratore di queste associazioni e fondazioni. A sua volta è stato discepolo il dottor Serge Renaud de la Ferrière, francese, e ha da lui ricevuto, attraverso un intensissimo rapporto epistolare, una serie di istruzioni, di orientamenti per poter creare una dimensione interessante a livello del cambio di epoca, del cambio, un'era, l'era dell'acquario, che lui ha interpretato non nel senso da semplice, come oggi succede spesso, un New Age, un'attività diciamo tipo un po' superficiale, ma l'ha interpretato soprattutto come un impegno alla ricerca, un impegno allo studio, un impegno al cambio fondamentale della coscienza dell'essere umano. Quello che oggi concludiamo in questa conferenza è tutto un filone che abbiamo cominciato già dall'inizio, che riguarda proprio il tema della pace e la pace oggi è un bene che stiamo rivoltando molto, su cui stiamo riflettendo molto e meditando molto perché l'umanità in questo momento è appunto in una situazione molto critica da questo punto di vista. Altri interessi stanno prendendo il posto, quelli che sono diciamo, tendenze umane naturali, la collaborazione, la cooperazione, all'uso del diritto in quanto regolatore dei rapporti umani. Quindi questa conferenza in particolare vuole andare a cercare di vedere nel passato quello che può essere utile per il nostro presente. Abbiamo fatto una conferenza molto interessante a San Marco, presente il professoressa Letizia, dove si è un po' parlato anche di questo tema che le antiche culture, sia la romana che la greca, e probabilmente anche certe culture in America, forse erano culture che hanno visto anche non solo la guerra, ma anche l'esaltazione spesso di questo valore. Quindi oggi dobbiamo un po' andare a rompere un po' questo mito, cercando di capire che ci sono state culture invece che non hanno avuto una vocazione guerresca e sono limitate soltanto a sviluppare la loro civiltà senza bisogno di armi. Voglio presentare però, prima di stare in questa conferenza, molto interessante, non dare quindi, togliere altro spazio al relatore, volevo presentarlo perché Marcelo Rogo è un archeologo
è un ricercatore peruviano che si è laureato all'Università Nazionale di Trujillo, in Perù. Nel 1973-74 ha conosciuto nella città di Trujillo, come dicevamo, appunto il maestro, il dottore Luis Félix Olivares, di cui è discepolo diretto, no? E che anche a sua volta era discepolo diretto del maestro dottor Tuca Ferriera. E ha potuto trovare quindi nella Fondazione Magna Fratelli Universalis, no? Questo ambiente che l'ha portato a un cambio e l'ha portato a sviluppare tutta la sua vita intorno a questi due grandi eh, diciamo, fini, no? Che uno quello della ricerca e l'altro quello dell'evoluzione spirituale. Ha lavorato inizialmente a Lima, nella chiesa e catacombe di San Francisco e nel Museo dell'Inquisizione, l'Istituto Nazionale di Cultura. Poi è passato a essere direttore del Museo Bruni nella città di Lambayeque, in Perù, dove ha realizzato ricerche nel campo con differenti culture e piramidi che sono tutti in Lambayeque. Ma il punto chiave, insomma, della svolta della sua vita è stata la possibilità di partecipare con l'archeologo Walter Alba che dirigeva questa equipe alla scoperta, una delle scoperte più importanti degli ultimi tempi, quella del Signore di Sicà, che è considerata una scoperta all'altezza delle scoperte delle piramidi d'Egitto, per esempio delle sepolture di grandi faraoni egiziani. E nel 91 è stato incaricato dal Ministero degli Esteri di Perù di andare in Europa per diffondere questi tipi di ricerche e scoperte archeologiche, come appunto la tomba di questo sacerdote guerriero, il Signore di Sinan, che appartiene alla cultura Moche. Poi è stato in Danimarca perché lì ha sviluppato naturalmente i suoi studi con una specializzazione nell'Istituto di Archeologia Preistorica dell'Università di Aarhus, in Danimarca, Aarhus, non so come si pronuncia, e ha ricevuto il titolo di candidato in filologia, che è un titolo che in Danimarca, anche in altri paesi del nord, corrisponde più o meno a un dottorato di ricerca. E quindi ha compiuto altri lavori di ricerca archeologica per il Museo di Moosgard e il Museo di Storia e Archeologia di Randers, sempre in Danimarca. E un archeologo che non si dedica soltanto allo studio, alla ricerca, ma anche alla diffusione, alla divulgazione, ha tenuto moltissime conferenze sia in Europa che in America Latina e soprattutto cercando di portare questo messaggio di saggezza dell'antica cultura del Perù nel mondo. Come sue pubblicazioni c'è un libro molto interessante sulle medicine delle culture del Perù millenario con una prospettiva etnobotanica. Come suoi interessi, però, a parte quello dell'archeologia, c'è quello artistico, infatti è anche musicista, un cantante e ha studiato molto anche la musica andina dal punto di vista anche della parte filologica, oltre che la musica celtica, essendo molti anni radicato in come sua ricerca attuale c'è quella dell'ipotesi di origine dell'uovo in America, questo non si interessa anche molto persone di questo centro e vuole fare una comparazione importante tra quelle che sono state le sue ricerche in America del Sud per quanto riguarda la presenza di statuarie che guardano appunto le posizioni di yoga e in comparazione con la città di Moncodaro in India, cui ci parla anche stasera, e che appunto è una civiltà che era ancora precedente all'arrivo degli ariani della cultura vedica. Quindi penso che possiamo ricevere con un forte applauso il nostro espositore, il nostro dottore Marcello Novella. Bueno, Allora, puedo empezar ahora. sì, come no. Bien, no sé si me escucha bien. Muy bien. ¿Se escucha bien mi voz? Perfettamente. Ya, perfecto, gracias. Muchas gracias. Bueno, antes que nada, buenas noches para Europa y buenas tardes para América. Es una gran satisfacción eh, dar
una conferencia precisamente en el día del onomástico del doctor Ferris Olivares. Voy a mencionarlo casi constantemente. Yo no sé si va a traducir esto. Quindi sta dicendo Marcello che questa conferenza, appunto, che ringrazia per la nostra presenza, e questa conferenza vuoi dedicarla al dottor Felice Olivares e lo menzionerà molto in questa conferenza. Bien. Decía que es una satisfacción dar una conferencia precisamente el día del onomástico del doctor Ferris Olivares, quien fue mi maestro y puedo decir que me guió por el sendero de la investigación arqueológica. Quindi è una grande soddisfazione per me poter dare questa conferenza proprio nel giorno della ricorrenza dell'anniversario della nascita del dottor Juan Felice Olivares, perché è stato per me un grande ispiratore proprio nel campo della ricerca. Bien. Por otro lado, ustedes pueden ver el título de la conferencia, Caral y las otras culturas milenarias, un arquetipo de humanidad en América, las raíces de la tolerancia y de la paz. Quindi questo è il titolo della conferenza, che si capisce anche in italiano, penso non c'è bisogno di traduzione. Bien, esto es, esto nunca casi se ha dado, que un arqueólogo pueda dar una conferencia referente a una civilización, porque no hay libros, pero los libros están en los restos que nos han dejado. È difficile per un archeologo parlare di una civiltà, perché soprattutto queste civiltà che non hanno lasciato documentazione scritta in dei libri, ma i libri sono nei resti che noi archeologi troviamo e interpretiamo. De esta manera, con esos libros como evidencias de los restos arqueológicos, a partir de ahí es que nosotros vamos a proyectarnos para ver ese modelo para la tolerancia, para la paz y de tener una identidad de forma y estilo de vida. Quindi è grazie a questi reperti, questi oggetti che abbiamo appunto trovato nei nostri ricerche, che noi possiamo da qui partire per dare una visione di questa tematica riguardante la tolleranza e la pace, quindi anche dell'identità di questi popoli. Como ven, hay como 5 a 6 preguntas en donde todo referente a la guerra. Come vedete qui sono 5 domande che si riferiscono proprio al tema della guerra. Ahí he puesto varias preguntas para que uno se pregunte. Ho messo queste domande perché appunto ognuno si domanda cosa. Hay una pregunta, sobre todo la tercera, que si la guerra es un error que se puede evitar. Quindi molto importante la terza di queste domande, che si domanda se la guerra è un errore che può essere evitato. Sí se puede evitar, pienso que sí se puede evitar y cambiando uno el sistema de vida que uno puede tener. Sì, la risposta si può evitare prima di tutto cambiando il sistema di vita che uno può avere.
Entonces, esta civilización nos va a dar ese ejemplo, cómo se puede, y no solamente esta civilización, sino hasta la Inca. Quindi possiamo parlare non soltanto di questa civiltà, ma anche degli Inca. Bien, aquí tenemos la entrada a Caral. Qui c'è l'ingresso a Caracas. Es hay una mujer que tiene como una especie de, vamos a decir, chalina, si se le llama así, hecha con algodón natural, de lo mismo que hacían los de Caral. Qui a sinistra si vede l'immagine di una donna che indossa una specie di sciarpa che è fatta di cotone puro ed è la classica forma con cui tessevano i tessuti nella cultura carana. Ahí en este muro está escrito símbolo de integración intercultural en condiciones de paz. Qui vedete nella scritta sotto civiltà di Caral, la scritta simbolo di integrazione interculturale in condizioni di pace. Entonces, para eso nosotros debemos de saber primeramente lo que es una civilización. Prima di tutto dobbiamo domandarci cos'è una civiltà. Es un conjunto de costumbres, saberes y arte propio de una sociedad humana. Una definizione è un insieme di costumi, di abitudini, di saperi, di arti proprio tipico di una società umana. Es decir, que esa civilización tiene que tener cambios para su sociedad. Cioè queste civiltà devono rappresentare un cambio per la società. Exactamente. Y estos cambios tienen que ver con con un pueblo en donde había una unidad regido por un sacerdote. E questo è un popolo che aveva una particolare unità ed era soprattutto un'unità che si riconosceva in un sacerdote, l'autorità di un sacerdote. Es decir que este sacerdote, el líder de la civilización, tenía dos cargos, uno el político y el otro el sacerdotal. Los combinaba bien y es por eso que esta sociedad tiene un arraigo de paz y de unión entre todos ellos. Questa autorità, questo leader, riusciva ad armonizzare insieme due funzioni, sia quella politica che quella sacerdotale. È per questo che questa società ha questa caratteristica particolare. Una sociedad de hace 5.000 años al presente. È una società che ha 5.000 anni di età. Bien, por si algunos se animasen a visitar Caral en el Perú, he puesto algunas fotografías en la trayectoria que va a ir hasta Caral, Se qualcuno, pasando por el puente, el río. se qualcuno di voi avesse intenzione di poter visitare Caral, ho messo alcune foto che vi fanno capire il percorso, quindi c'è un ponte, c'è anche un fiume. Caminos compactos y también caminos arenosos. Ci sono strade che sono appunto compatte, solide come fondo e le strade che sono di arena, sono di sabbia. Así es que si es que visitan, tienen que ir preparados desde los botines, agua y una mochila pequeña. Quindi bisogna andare preparati con attrezzatura per queste escursioni tipo trekking con
un zaino con una borraccia, eccetera. Hay cerca más o menos de 2 kilómetros a 3 de caminata Ci sono circa 2 ai 3 chilometri di cammino, hasta llegar a las ruinas. fino a che si aggiunge alle rovine. Ahí pueden ver Caral, el Caral central que está en una cima de un pequeño promontorio o pequeño cerro. Y a la izquierda pueden ver ustedes una maqueta exactamente como la que es de Caral, con su plaza hundida ceremonial, circular. Ecco, qui potete vedere la parte principale di Caral, che è questa serie di edifici che sono su una collina e a sinistra c'è il plastico che vi fa capire com'era la città, no? Come era strutturata. C'è una struttura circolare, come vedete, che era quella più per le cerimonie, e poi c'era la parte abitativa. Así es. Aquí tenemos a la derecha diferentes o varias varias poblaciones, y a la izquierda pueden ver dibujos de las diferentes eh, pirámides de Caral. O sea, Caral se encuentra en la parte izquierda, en esta parte principal, y otros monumentos en la parte, esta es la parte superior del montículo y esta es la parte inferior. Como ven, también acá hay una pirámide de un pozo circular ceremonial también, que se encuentra un poquito más abajo en esta parte, que está reconstruido. Bien. Nella parte destra c'è la visione della parte attuale, però nella parte sinistra c'è una ricostruzione di questi edifici che non era solo quello che abbiamo visto, che era la parte più importante, ma ci sono tantissimi altri edifici e soprattutto c'è un altro nella parte bassa che è simile con la struttura cerimoniale da una parte e abitativa nell'altra. Ya. Rotondos. Esto es muy importante que ustedes en este momento lo puedan visualizar, este tipo de estructura de una plaza ceremonial circular hundida. Es muy importante. Molto importante è che voi possiate cogliere questa struttura, questa struttura circolare che è appunto più bassa e più sprofondata. Porque la otra civilización en la India, esto llamado Mohenjo-Daro, también tiene la misma temporalidad que Caral, con plazas ceremoniales hundidas. È interessante questo parallelismo perché qui siamo a Mohenjo-Daro, diciamo prima dell'India, oggi è Pakistan, ma era dell'India questo territorio, dove si vede che più o meno contemporanea, 2500 anni prima di Cristo, c'è questa stessa struttura circolare nella parte bassa. Esta, esta, este monumento que se encuentra en Pakistán, pero que pertenece a la India, según el arqueólogo John Marshall, piensa que con los restos que han descubierto, ahí se iniciaría la yoga. Questa civiltà, che in realtà è dell'India, anche se attualmente politicamente sotto il Pakistan, è, secondo un archeologo, Marshall, è la prima, diciamo, origine dello yoga in India. Esto que ven ustedes a la derecha, según Marshall, piensa que es Shiva.
la primera evidencia arqueológica que hicieron yoga en el 3500 años antes de Cristo. Questa immagine a destra è del 3500 anni prima di Cristo e secondo questo archeologo riproduce Shiva, che è molto in relazione quindi con lo yoga. Como pueden ver y como pueden observar, el personaje tiene tres caras, unos cachos muy grandes en la cabeza y un toro y rinoceronte a su derecha. Come vedete questa immagine ha tre facce e anche due occhi molto grandi e poi c'è un toro e un rinoceronte alla sua destra. Bueno, yo he estado investigando mucho este monumento y con las evidencias de cerámicos de Perú, México, Colombia y Ecuador, eso no es correcto, es falso. Io ho studiato molto questa immagine. Secondo la mia esperienza di vari reperti che ho trovato diversi luoghi in Sud America, Perù, Ecuador, Messico, eccetera, secondo me questa ipotesi è falsa. Pero bueno, esa es otra conferencia, mostrar que precisamente la hipótesis del doctor Ferriz Olivares es correcta con los cerámicos que se ha encontrado. Se puede decir que la yoga no empieza en la India. Non è il momento in questa conferenza di dilungarci su questo tema, ma sono convinto che il dottor Felice Olivares invece aveva detto una cosa molto corretta nel collocare l'origine dello yoga piuttosto in Sud America che non in India. Bien, yo estuve investigando con Friedrich Engel una población que se encuentra casi en la misma área de Caral, pero las viviendas eran chozas tipo iglú, de esta forma circular en la base, pero que no alcanzaron, y esto que reviste es un material orgánico llamado junco, pero que no alcanzó a la dimensión de Caral. Ho studiato insieme a questo archeologo, Friedrich Engel, questo tipo di costruzione, che è una costruzione circolare, tipo igloo, che è fatta con un materiale vegetale, con un giunco, e che ha questa dimensione anche circolare che potrebbe fare creare un'analogia con quello che abbiamo detto, ma in realtà non avevano quelle dimensioni che abbiamo visto in Carrara. Se puede decir entonces que estuve cerca de los hallazgos interesantes que la doctora Ruth Chadi pudo descubrir en Caral. Qui ci sono delle cose molto interessanti che la dottoressa, la dottora si chiamava, come si chiamava la dottora? Ruth? Sì, è quella che ha scoperto praticamente Carà, è lei che ha scoperto Carà, perché era una collina che sembrava solo fatta di terra. Invece lei ha scoperto che sotto c'erano gli asteroidi. Bien, aquí voy a mostrar los elementos en esa temporalidad, es decir, 5000 años al presente. Esto es lo que desarrollaron como puntas de flechas, puntas de lanza, hojas de cuchillo. Como pueden ver ustedes, hace 5000 años esto es lo que ellos desarrollaron. Esto es muy importante porque
a través de las armas podemos decir el tipo de psicología que podían tener tanto los de Caral en Sudamérica como los soldados en Europa. Qui abbiamo tutta una serie di armi che, dato appunto 5.000 anni prima della nostra epoca, sono armi primitive, il cui studio ci permette di fare delle comparazioni molto importanti. Sono armi comuni per tutti i popoli, tra l'ascia, i coltelli, le foglie appunto che erano taglienti, ci sono gli scalpelli, lance, i randelli, le frecce con l'arco, il martello, il maglio, quello che si usava sempre anche, e tutta una serie di strumenti a punta oppure di incisione oppure per la schiava. Ci sono tutte le varie forme che però metterà in comparazione. Bueno, ahora las evidencias en Caral fueron estas. Vamos a decir, instrumentos o sobre todo esto que estoy señalando que es una concha marina de aguas ecuatoriales. Esto no existe en el Perú porque el Spondylus es una valva marina de aguas calientes y esta valva ha sido venerada hasta los incas. Qui invece abbiamo tutti i reperti della civiltà di Carao. È interessante notare in particolare questa conchiglia, che è una conchiglia che non è locale, perché è una conchiglia che ha bisogno come clima, come ambiente, come habitat, in un ambiente caldo, e quindi veniva da mari più caldi verso verso l'equatore, e quindi era comunque venerata, no, anche dagli Inca perché rappresentava un oggetto di venerazione. Bien, todavía no se había descubierto la cocción de la cerámica. La pozione, pardon? La cottura. Non si era ancora scorso, non si era ancora scoperto la tecnica di cuocere la terra. Es decir, que estas figuras antropomórficas han sido secadas al sol, mas no cocidas. Queste figure che vediamo sotto antropomorfiche sono state seccate col sole, ma non sono state cotte. Aquí abajo está un ser antropomórfico, una mujer que es la sacerdote y que este hombre que se encuentra a su derecha la está mirando de reojo, muy sutilmente. Así se encontró en la evidencia. Abbiamo una statua che rappresenta una sacerdotessa, e una, diciamo, chiaramente una proiezione, no? Un tipo antropomorfico, e perché sono immagini che hanno un significato spirituale, e c'è anche vicino un sacerdote che ha uno sguardo particolare, che lo guarda in una forma particolare. Entonces yo quiero compartir con ustedes una última noticia, que en Caral, ya una población un poco lejos, Caral está un poco lejos del mar, pero otra pequeña ciudad, eh, Áspero, se llamado Áspero, que está en la misma ruta, acaban de encontrar una tumba de una sacerdotisa con muchos elementos que ella ha llevado en el funeral. Quindi volevo darvi una notizia fresca, diciamo, diciamo, scoperta da poco, una tomba vicino a Carano,
sempre nella stessa rotta, nello stesso cammino, che è una scoperta molto importante perché è una sacerdotessa. Si chiama Aspero questo posto. Ok. Estos que ven ustedes, esta imagen que ven a la izquierda, unas bolsas con piedras adentro, son elaboradas con fibra de junco. O sea, el junco es una fibra que crece en los pantanos. Qui a sinistra invece vedete delle borse fatte a rete che contengono delle pietre, trasportavano delle pietre e sono fatte di giunco. E questo è un elemento vegetale che cresce nei pantani. También es llamado totora. E si chiama anche totora. Ahora bien, ustedes están viendo esta bolsa de junco y hay piedras adentro. ¿Y cuál era el motivo? El motivo es que ponían miles de bolsas con piedras como base para hacer un edificio llamados chicra antisísmica. Il motivo di queste borse a rete che contengono pietre era perché con questo loro costruivano, cioè era una tecnica di costruzione che era antisismica, con migliaia di queste borse. Es decir, ellos conocían entonces para contrarrestar que los movimientos telúricos, que había muchos en la costa, se derrumbase la estructura. Entonces, esto viene a ser como un elástico en una base. Loro avevano già trovato questa tecnica di impedire che i fenomeni sismici molto frequenti nella zona della costa potessero arrivare a distruggere le loro abitazioni, farle crollare. E quindi questa tecnica praticamente ammortizza, no, le scosse e crea come una specie di elastico che aiuta all'assorbimento delle spinte del terremoto. Bien, aquí estamos hablando incluso antes de la cultura chavín. Es un guerrero sacerdote con una macana. O sea, lo que yo quiero mostrar es los tipos de instrumentos que utilizaban ellos para sus defensas, pero sobre todo para la parte ceremonial. E qui abbiamo una cultura che è ancora più antica della cultura sciavina. E qui vediamo un guerriero sacerdote che ha in mano una macana, che è una specie di randello, però che alla fine ha una pietra e come ribombata, però può anche contenere dei denti di un pesce cane. No? E questo però strumento è uno strumento sia di difesa sia uno strumento anche cerimoniale. Bueno, este sacerdote guerrero tiene pues ahí una macana como instrumento para las ceremonias, sobre todo pienso yo, más para las ceremonias que para la guerra. Questo strumento, come ribadisco, secondo la mia opinione, è uno strumento che si poteva usare anche per la guerra, ma soprattutto, secondo la mia opinione, si usava per le cerimonie. Bien, aquí tenemos una gran cantidad de instrumentos de adoratorio como de defensa, Entonces, ustedes pueden ver los diferentes. Esto lo he puesto para que ustedes vean y después vean la diferenciación desde el punto de vista psicológico, la diferencia que había entre estos instrumentos y
los instrumentos de guerra en Europa? E qui abbiamo tutta una esposizione di diciamo, arnesi o utensili che potevano servire appunto per la guerra e io ho fatto questo per cercare di far vedere, anche comparare questi strumenti di guerra con quelli che si usano contemporaneamente in Europa. Abbiamo frecce, coltelli soprattutto, randelli di bronzo, eccetera, eccetera. Bueno, me toca entonces, a partir de aquí, ubicar a Caral dentro de otras civilizaciones en el mundo. E Tenemos adesso a Mesopotamia, a Egipto y Caral. Son 6 civilizaciones en el mundo y Caral es la sexta, incluida a las más antiguas del orbe. abbiamo una comparazione tra le due antiche civiltà del mondo attualmente conosciute. È una civiltà mesopotamica del 5200 a.C., anni fa, scusate, 3000 a.C. E poi c'è la civiltà egiziana e quella di Caral che è ancora più antica di quella egiziana, si colloca a metà. Todos conocemos, por ejemplo, que Mesopotamia, eh, la lengua griega, Mesopotamia en griego significa tierra entre ríos, y efectivamente, pues Mesopotamia se ubicó entre los ríos Tigris. Se fueron 2 ríos y es exactamente el significado. La civiltà mesopotamica è un nome greco che sta a indicare una civiltà in mezzo a due fiumi, infatti è la civiltà che è nata tra il Tigri e l'Eufrate, i due fiumi fondamentali. Claro, es ríos Tigres y Éufrates, ¿verdad? Entonces aquí tenemos a la civilización cretense, a la China y de la India. Fíjese, este mismo, la gente no conoce ahora, pero han puesto a esta fotografía de Mohenjo-Daro, la civilización que tiene cerca de 4600 años, casi la misma temporalidad que Caral. Qui abbiamo altre civiltà, quella cretense che è 4.000 anni, 4.000 finese, e poi c'è questa civiltà dell'India che è stata messa a 4.600 anni, considerando appunto Mohenjo-Daro, che è quasi più o meno simile a quella di Caral. A mí me da mucha satisfacción ver que han puesto a Mohenjo-Daro en de la civilización india, porque esto yo he investigado mucho por conocer bien si en realidad en Mohenjo-Daro empieza la yoga o no. Mi è molto piaciuto il fatto che abbiano messo anche qui la civiltà indiana con un buon codaro perché appunto è uno degli oggetti delle mie ricerche, per vedere se lo yoga è nato o non è nato in questa parte. Bien, tenemos entonces aquí, se va conociendo poco a poco en Europa los metales. El cobre en Europa, por ejemplo, más o menos a los 3500, pero el cobre era muy maniable, o sea, no era tan fuerte. Entonces, de ahí viene la parte de la edad de bronce, que es una aleación ya de cobre con estaño, y sucesivamente hasta la edad del hierro. Y esto es los instrumentos que ellos fabricaron para la guerra. Ahí pueden ver ustedes. Abbiamo quindi la civiltà qui in Europa, che è la civiltà del rame, dal 3500 a.C. al 2300, che era però un metallo che era molto duttile e quindi c'era bisogno di rafforzarlo e arrivarlo quindi all'età del bronzo combinandolo con lo stagno.
nel 2800 a.C., per poi arrivare in 800 a.C. all'età del ferro, che piano piano sostituisce il bronzo. A destra vedete le armi che costruivano per la guerra con questi metalli. Bueno, se sigue desarrollando los diferentes tipos de armas. Miren ustedes, este tipo creo que, claro, más adelante este tipo de armas se fueron desarrollando poco a poco y no tienen ninguna comparación con lo desarrollado por los incas, por ejemplo, ¿no? Que es la última etapa cultural en el Perú. Qui abbiamo questi strumenti che sono appunto gli strumenti fatti in realtà anche nel Medioevo, che erano appunto molto più sofisticati, molto più complessi di quelli che abbiamo visto prima, che comunque fanno parte dell'ultimo periodo degli Inca. A Caral non abbiamo trovato questi strumenti di guerra. Este tipo de instrumento, por ejemplo, que estoy señalando, llamado alabarda, eh, tenía varios, era uno solo, pero tenía varios tipos de armas. Aquí como un hacha, luego aquí en la punta también como una lanza, luego en la parte inferior igualmente, y que hasta ahora se usa ya para efectos ceremoniales en el Vaticano, ¿no? Es la Guardia Suiza la que usa hasta ahora eso. Per la barra è molto conosciuta anche a Trieste, è il simbolo di Trieste, e che la lebarda è uno strumento complesso perché come vedete c'è una punta sopra, una punta sotto, poi c'è un'altra lama molto tagliente, quindi è uno strumento molto complesso per ferire, per fermare. E in questo momento non viene più usata chiaramente, ma viene come appunto folcloristicamente usata solo dalle guardie svizzere e vaticane. Bien, aquí en la parte superior de la alabarda. Bueno, pero se sigue desarrollando las guerras, pero sucede un elemento extraño, el condontierro. Eran los líderes militares mercenarios que se alquilaban. Estamos hablando del siglo XVI. Ellos se participaban en las guerras, quién pagaba bien, y eso existe hasta el día de hoy. Qui abbiamo l'evoluzione, o l'involuzione, diciamo, che c'è stato nel Rinascimento dove c'erano le famose compagnie di venture che erano compagnie mercenarie, quindi facevano la guerra però per chi pagate e questa tendenza purtroppo esiste anche oggi, questo rapporto tra il fatto di fare la guerra e avere dei vantaggi economici. Bien, esto con respecto al condottiero, pero también había Gaspar Lacmet, un mercenario que de origen albanés y que se prestaba a alquilarse de un contrato para un contrato. Es decir, lo extraño de todo esto es que, por ejemplo, si él tenía mucho, era un guerrero contra los italianos o contra los españoles, si España le pagaba, aceptaba para poder guerrear a los italianos o viceversa. O sea, no tenían bandera alguna. Questo è un caso, ma non proprio l'unico, di un certo albanese, Gaspar, che era un mercenario che si vendeva al miglior offerente, quindi chi lo pagava meglio, poi lui lottava e faceva la guerra, quindi poteva passare dall'aver lottato a favore di una nazione e poi passava a quell'altra solo perché appunto lo pagavano meglio. Bien, por último están los alemanes, el Lacknecht, que también en el siglo XV, XVI eran los que también eran los mercenarios servidores a un país diferente. E abbiamo anche i tedeschi, che anche loro erano mercenari, questo nome Landsknecht.
Entonces, uno se pregunta qué está pasando hoy en la actualidad, que también existen esto, por qué hay tantas guerras, ¿verdad? Entonces, el doctor Ferriz Olivares nos habla de elementos de estado de conciencia para favorecer máximos objetivos de la conciencia humana para la paz, la tolerancia y la fraternidad y la armonía. Entonces él nos da unos elementos para poder, porque el hombre se ha olvidado, el hombre se ha olvidado se ha vuelto intransigente, insensato, muy vanidoso, es violento incluso. Entonces todo eso, esto no es nuevo, pero nos hace recordar para retomar nuestra humanidad de lo que las culturas trabajaban en ello. Quindi qui c'è la domanda di fondo, no? Perché siamo diventati così, siamo diventati frivoli, violenti, eh, capaci di avere rapporti, relazioni pacifiche. Il dottor Felice Olivares ci dà appunto questi elementi per cercare di ritornare, no? A riconquistare la nostra umanità e lo fa attraverso questa proposta, no? Che adesso ci spiegherà. Bien, entonces entramos aquí a lo que es la virtud y la sabiduría, pero quiero enfocarme, ya hablando de nuestros pueblos, eh, por ejemplo, para ir más puntual, lo que se conocía, los amautas, los llamados amautas, eh, que eran los filósofos y los maestros de enseñanza de sabiduría, se ha encontrado crónicas que se llamaba Hamutak, el Hamutak, que hoy día se les llama a ellos intelectuales, ¿no? Que eran los verdaderos filósofos y no los amautas. Entonces, lo primero es que Hamutak era el verdadero maestro que daba enseñanza a su pueblo. È molto parlato finalmente degli Amautas, che erano appunto considerati saggi, perché c'è una scuola, no, per questi Amautas, però recentemente è stato trovato che c'erano questi Amutak, che invece erano dei veri e propri filosofi intellettuali, che erano quelli che portavano verso la saggezza, verso la riflessione. Disculpe, Marcelo, ¿podemos regresar a la slide anterior porque no hemos leído la parte de la buena voluntad y de la reflexión? Cioè, porque io te traduco lo che sta in. No, la buona volontà è uno stato di coscienza che favorisce al massimo gli obiettivi di coscienza umana per la pace, per la tolleranza, per la fraternità e per l'armonia. La riflessione è una virtù della nuova era che impedisce l'ingenuità e fa prevedere le conseguenze degli atti. La riflessione unita alla buona volontà ci permette la pratica delle 5 virtù che indica il dottor Sergio Renaud della Ferriera, ossia la pazienza, la moderazione, la prudenza, la modestia e la dolcezza. Bien. Entonces, esta sabiduría era regida por los Ahamutak, que era muy importante ir conociendo a través de las crónicas cuáles eran los verdaderos profesores o maestros llamados como Hamutak, por ejemplo. Quindi, come dicevamo prima, appunto questi Amutak erano quelli che guidavano, erano dei saggi che guidavano la comunità verso la saggezza, verso la riflessione. Bien, entonces, nos viene a recordar el doctor de la Ferrier
sobre las investigaciones que cada vez van saliendo mucho más cosas. Nos dice que la ciencia oficial viene cada día más a atestiguar sus búsquedas hacia el saber de los antiguos. Esto es tan claro que, por ejemplo, el pasado debe mirársele con respeto. Questa è una frase del dottore della Ferrier che dice che la scienza ufficiale ogni giorno di più testimonia con le sue ricerche questo sapere degli antichi. E verso questi antichi, queste antiche civiltà dobbiamo avere più rispetto. Exactamente, o sea, hay que mirar al pasado con mucho respeto e identidad, porque tiene mucho que enseñarnos. Dobbiamo guardare al passato con molto più rispetto e con molta più comprensione delle identità che avevano, perché questo ci insegna molte cose. De esta manera, pues el doctor Ferriz Olivares me proyecta a profundizar más en mi carrera como arqueólogo y de ver la forma de vida de las civilizaciones, culturas milenarias. Il dottor Felice Olivares mi ha portato a sviluppare, no? Tutto quello che può essere la ricerca delle forme di vita, del modo di vivere quotidiano, le loro credenze, i loro miti, no? Le loro feste, le loro concezioni del mondo, tutta la poesia, la musica, la filosofia, tutto quello che avevano queste culture antiche. Por ejemplo, yo he encontrado mucho la diferencia que hay entre indio, indígena y originario. La palabra indio es un término político y esa palabra es la que oprime. Indígena, ya lo dicen los intelectuales de Occidente, y los originarios, para que una civilización sea originaria, es decir, tiene su propia espiritualidad, o sea, tiene un andino originario cuando sale al campo, saluda al sol, a la tierra, ¿no? Hay una interconexión con la naturaleza. Quindi ci sono diverse forme di chiamare, no? Le popolazioni che noi conosciamo appunto come spesso indie o spesso diciamo indiani, e che in realtà è una forma, un termine politico, no? Che non dovrebbe essere usato per un termine che è portato all'oppressione. Invece però è indigeno, no? Che alcuni appunto usano per creare l'idea di identità di un po', soprattutto gli intellettuali d'Occidente, ma la vera definizione dovrebbe essere quella di originari, proprio originari, cioè che hanno una loro propria spiritualità. E questa spiritualità, no, si vede nei loro gesti anche quotidiani, quando escono, per esempio, fuori in campagna, salutano la madre terra, salutano il sole, e loro vedono, no, nella natura un luogo sacro che parla a loro. Questa è la spiritualità del popolo originario. Bien. Entonces, en una forma muy general, porque ya estamos contra el tiempo, lo que es la identidad que se construye a partir de múltiples dimensiones históricas, ¿no? Culturales, lingüísticas, espirituales. Es muy importante tener esa identidad y uno puede tener esa identidad conociendo a estas personas que viven, por ejemplo, en los Andes, conocer su idioma, el quechua, que aparte de que el quechua sea un idioma, tiene una forma de concepción espiritual para el mundo. Possiamo vedere tanti aspetti, no, di questa identità. Sono gli aspetti storici, culturali, linguistici, spirituali, sociali. Per esempio la Pachamama, no? Che è uno degli aspetti più importanti, no? Dell'uomo mediante, questo rispetto della terra, della madre terra. E poi c'è tutta una serie di altri rapporti con la comunità, no?
le montagne, no? Lo sci della montagna, l'Africa, e tutte le pratiche agricole, no? E tutta una serie di danze, di forma di essere la gastronomia stessa, e tutta una serie di feste come il Tirrai, cerimonie particolari che ancora si praticano, no? Anche i turisti, cioè, in qualche modo, hanno ormai un certo rispetto per queste forme, no? Di identità. Bien. El sistema económico, social y religioso se dinamiza. Estamos viendo ya esa última etapa hemos ido desde Caral ahora hasta los Incas. ¿Cuál es la síntesis cultural de todas estas civilizaciones? Y esta que voy a presentar es la base social, económica, religiosa de esta sociedad. Los incas aprendieron de las otras culturas, o sea, los incas vienen a ser una síntesis cultural de las civilizaciones en el Perú. Adesso vediamo un po' come la sintesi, no? Perché tutte le culture hanno la stessa dice, lo stesso tipo di comportamento, le stesse regole fondamentali. Chiaramente gli Inca sono una parte finale, no, di questo processo, ma assorbono in sé tutta una serie di civiltà precedenti. Quindi descrive quali sono queste caratteristiche, queste regole. Adelante. Adelante, Marcelo. Ya, bien. Tengo que traducir la slide, la diapositiva. ¿Cuál? Tengo que traducir la diapositiva o tengo que traducir, digo, la diapositiva que está aquí. La anterior, No, esa no, la reciprocidad tengo que traducirlo o tú tienes que la hablar. reciprocidad consiste en un proceso de dar y recibir. La reciprocità consiste in un processo di dare e ricevere. Quello che si dà si riceve. Es decir, si una persona, yo doy, pero también en otro momento voy a recibir algún favor de la sociedad por ayudar. O sea, todo es por ayuda mutua entre todos. Y ahí la mitad, que significa turno, tiempo. Es decir, que todos trabajamos para el Estado. Y después venía la repartición. Allora, la reciprocità è appunto questo concetto di aiutarsi mutuamente, si aiuta nella società mutuamente, quindi uno fa un favore a uno e poi l'altro gli fa un favore. E questo ha portato al concetto di mita, che vuol dire sia turno sia tempo, perché in realtà sono appunto i turni che dovevano svolgere per favorire, per lavorare per lo Stato, tutti dovevano lavorare per lo Stato. Bien. Il controllo ecologico verticale cos'è? Ah, no, aspetta. La distribuzione. La minca. Vinca. La minca era el trabajo que yo, por ejemplo, con otros, ayudamos a construir, por ejemplo, la casa al doctor Marota. Todos le ayudamos. Pero una vez construido, él nos tiene que dar comida y luego, en otro tiempo, él tiene que ayudarme a mí a construir, por ejemplo, mi casa. Quindi l'amica è una reciprocità che consiste nel fatto che se uno deve costruire una casa, tutti lo aiutano a costruire questa casa. In cambio lui deve dare da mangiare a queste persone. Al contrario, poi quando altre persone hanno bisogno che gli sia aiuto a costruire la casa, uno è obbligato anche a restituire questo favore. Bien.
esta redistribución, había abundancia, se acumulaba abundancia, pero esa abundancia después el Estado era para, por ejemplo, cuando había mala cosecha, por ejemplo, para asegurarnos en el aprovizamiento, a favor también de la alta nobleza inca, redistribución a favor de los curacas de las provincias. Questa è la redistribuzione, praticamente è una specie di banca, cioè tutte la produzione che veniva a essere più abbondante del necessario veniva messa da parte e queste riserve venivano utilizzate sia nel caso di carestie, per esempio di raccolti che non erano perfetti, sia nel senso di assicurare la sopravvivenza di alcune categorie, per esempio dei nobili o dei curacas, che erano appunto gli amministratori della provincia, quindi era una forma attraverso cui lo Stato retribuiva in qualche modo questi funzionari. Bien. Bueno, y aquí tenemos también la gran preocupación de ese control ecológico vertical, es decir, de la parte de la puna más alta hasta la zona quechua. Por ejemplo, había un control ahí, que ahí lo puede manifestar el control ecológico cultural continuo, cuando los pisos estaban próximos unos a los otros. Por ejemplo, en la zona quechua era la siembra, y en la zona puna más alta la ganadería. O sea, ellos podían hacer ese intercambio. Pero en cambio, el control ecológico vertical discontinuo es cuando algunos de los pisos no estaban próximos, sino que estaba, por ejemplo, en la costa, muy lejos de la parte superior de los Aymaras, de la Puna, por ejemplo, ¿no? Pero tenían que ir hasta allá y controlar esa parte ecológica vertical hasta las siembras, por ejemplo, que había en la costa, y los proyectaban luego hacia arriba. Era un sistema che cercava di utilizzare al massimo le risorse dell'ambiente, che è appunto molto diversificata, c'era la zona delle Andi, la zona della costa, la zona intermedia, quindi c'erano delle coltivazioni che erano possibili in certe parti, altre no, quindi c'era uno scambio praticamente tra le varie zone, oppure c'era che era continuo, quindi contiguo, oppure era discontinuo, quindi si formavano delle colonie dove appunto quelli dell'altipiano andavano a creare delle colonie nella costa per poter avere le risorse della costa. Llega un momento en que en Caral, ahora ya viendo lo de Caral, que terminó su fase por grandes cataclismos, terremotos, por problemas naturales, ¿no? Como por ejemplo cambios en el espacio sideral, como la retrogradación de los equinoccios, por ejemplo. Eso, sus efectos se podían ver después, o el eje magnético de la Tierra también generaban pues estos problemas de lluvias o de repente ríos secos. De esa manera es que Caral termina su fase, porque estos elementos de descontrol de la naturaleza eran muy fuertes. Por lo tanto, habían estos cataclismos, cierta temporalidad. La fine della civiltà di Caral non è dovuta a altri motivi che non delle circostanze molto forti dal punto di vista ambientale che sono state appunto cause appunto di grande distruzione, per esempio terremoti, oppure anche fenomeni che si possono studiare dal punto di vista cosmico, come il cambio, per esempio, dell'era precessionale, che porta in genere a grossi problemi di cambio anche a livello del clima o di altri aspetti
funghi che diventano secchi o altre caratteristiche che non sono sotto controllo umano. Bien, entonces yo quiero dar ya para terminar una frase del doctor Ferriz Olivares, en donde nos dice que los ejércitos sean convertidos en fuerza de supervivencia, de paz y de regeneración de las condiciones del planeta, en fuerzas de vigilancia de la supervivencia de la humanidad y de conservación de las condiciones de la naturaleza y en cuerpos de lucha frente al aniquilamiento de la naturaleza. Es decir, que los ejércitos más bien deberían dar una protección contra los usurpadores de la naturaleza que paran arrancando árboles o la minería informal. Entonces, esos ejércitos deberían de supervisar estos elementos de que están creando problemas a la humanidad. Allora, questa frase finale del dottor Felice Olivares, penso si è già capito quasi tutto, comunque lo rileggiamo, che gli eserciti siano convertiti in forze di sopravvivenza, di pace, di rigenerazione delle condizioni del pianeta, in forze di vigilanza della sopravvivenza dell'umanità e di conservazione delle condizioni della natura e in corpi di lotta di fronte all'annichilimento della natura, alla distruzione della natura. Quindi questi eserciti, no, dovrebbero cercare di impedire che ci siano degli oltraggi, no, che vengono fatti impunemente alle risorse naturali, sia da parte superiore, quella della costa terrestre, sia anche una parte sotterranea. Bien, entonces, yo no sé si habrá algunas preguntas Bene, io gustosamente. innanzitutto farei un applauso a Marcello per le prestazioni. Poi diamo spazio alle domande, c'è qualche domanda? Me parece que nos hemos excedido un poco en el tiempo. No, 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 bene. Il concetto della reciprocità, adesso avevo sentito la prima volta in Colombia, si parlava di sostituire la solidarietà, ma è molto più inclusivo, più bello, sono contento che l'abbiate utilizzato. Erano, no, per spagnolo, ma questo uso della parola reciprocità. Sí, le gusta la palabra reciprocidad porque ya la escuchó en Colombia. Dice que es una palabra mucho más profunda que la palabra solidaridad, porque implica un intercambio muy claro entre lo que se da y lo que se recibe. Altre domande, altri interventi, rapporti? Yo quisiera preguntar entonces, para confirmar, que hemos visto en Caral que ya no existían prácticamente armas en el objeto que se ha encontrado. Entonces es una civilización que no tiene necesidad de defenderse, solamente vivía de su comercio otra forma, pero de pacífico. Eso es, ¿no? Bien, todos los elementos que se han encontrado en Caral, he podido revisar totalmente, son solamente instrumentos para el trabajo. Ya conocían un tipo de agricultura, ya conocían también las redes, confeccionaban redes con el algodón.
sea, Marcelo, sea, desde el se oye rotando. martillo, el hacha, eran para el uso doméstico y de su trabajo para la produczione. Sì, allora sto dicendo che tutto quello che è stato trovato nella città di Caral erano strumenti che servivano soprattutto per l'agricoltura e per il lavoro, non erano usati come armi. Disculpa, me colpí cuando habló de la redistribución del dinero, de las resources, porque era finalizada por la gente rica. Me pare. Cioè, mi pare che quando si parlava di ridistribuzione, ma non era per il popolo, ma per i funzionari. Sí. Quiere profundizar un poco el tema de la redistribución, porque ha comprendido que esa redistribución era para dar una ventaja a los ricos, no al pueblo, no a los pobres. Esa redistribución, ¿en qué sentido ayudaba también al pueblo? Me está hablando en los incas o en Caral. Lo que tú hablabas de la reciprocidad, de la redistribución, estaba hablando, ¿no? La redistribución que había el concepto de todas las En los civilizaciones incas. mexicas. Eso era principalmente en los incas lo que desarrollaron ya como administración para la población. Es decir, que el Estado tenía muy bien la producción y la superproducción. Cuando había superproducción, ellos ya tenían tambos, le llamaban tambos, en donde podían conservar la superproducción, guardar para momentos malos en la naturaleza. Por ejemplo, cuando había granizo, entonces no había producción y las plantas morían. Entonces, esa superproducción aliviaba a la población, así como también a los soldados en el tiempo de los incas. Era praticamente una forma di conservare le risorse, erano risorse naturali, che venivano conservate in questi campi, i luoghi dove appunto si conservavano queste risorse che venivano utilizzate in caso di problemi di calamità naturali, come per esempio la grandine o anche il geometro, quindi servivano a tamponare insomma, questo tipo di però di quanto cosa sia Sì, era aspetta. Sì, sì, era per dice que también, pero insiste que daban a los curacas, a los militares también y a los nobles, ¿no? Daban esos recursos. se leía En la diapositiva que tú nos enseñaste, había los curacas, los nobles y los guerreros, los militares que recibían todo eso como un sueldo, como una retribución, ¿no? Sí. ¿Es verdad o no? Sí, exactamente. Había esa distribución tanto para la población como para los soldados y para la gente que ya tenía una edad que no podía valerse por sí mismo. Entonces, todo eso estaba muy bien administrado. Entonces, incluso esto de la minca era también una forma de apoyarnos y apoyar al Estado. Es decir, que todos vamos a trabajar. Esa era la base fundamental en las sociedades. Vamos a ayudar al Estado y luego entre nosotros nos ayudamos también con esto de la minca. Entonces, todo eso estaba muy bien reglamentado, muy diferente a lo que se vive hoy día. Es decir, cada uno, como se dice, cada uno con lo suyo, ¿no? No sé quién vive en el tercer piso o en el cuarto piso. Es decir, yo me mantengo a mí mismo. Es decir,
Es decir, que la parte individualista que se ha creado en el mundo ahora es dejar de pensar en los demás. Cioè, questo tipo di retribuzione si andava anche ai guerrieri, andava anche ai funzionari, però era anche usato, no, per il popolo e per esempio anche nel caso di persone anziane che non potevano più lavorare, venivano aiutate in questo senso. Ma il concetto generale è che non si guardava dal punto di vista individualista, no, come oggi in una società, ma che si doveva pensare da una parte a aiutarsi effettivamente in necessità, dall'altra dare soldi allo Stato, dare queste risorse allo Stato, perché lui, secondo regole molto precise di se stesso. Una delle cose che decía el doctor Felipe Olivares, que habían diciamo, ya llevado, había alcanzado un nivel, ¿no?, de civilización pasando una etapa sociológica que es la etapa del capitalismo, o sea, había llegado al socialismo prácticamente, en ese sentido, que habían pasado ya la etapa de la idea que decía que cada quien tiene que tener su propia propiedad y defender su propiedad y no compartirla, ¿no? Con los demás. Que es un concepto bastante difícil todavía, ¿no?, para aplicarse en nuestra sociedad moderna. Ha intentado Marx, pero no ha alcanzado resultados Claro. suficientes. Ahora bien, eso prosigue hasta hoy día. Hasta hoy en día, muchas comunidades, por ejemplo, en el Cusco, se unen para construir un puente colgante, por ejemplo, y lo hacen de fibra de junco o el lichu. El lichu es una planta que crece en los Andes muy fuerte. Entonces, de ese material hacen los puentes colgantes y la comunidad se une y las esposas son las que hacen la comida. Al final hay una fiesta de haber logrado un puente para el beneficio de todos. E per esempio, è una cosa che succede anche oggi. Per costruire dei ponti quelli sospesi, no? Si chiama in italiano, i ponti sospesi nel fiume che li costruiscono con delle fibre molto resistenti, o di giunco o di un'altra fibra ancora più resistente che si trova nelle Ande, e lo fanno tutti insieme. E alla fine di questa costruzione festeggiano tutti insieme questo risultato che hanno costruito insieme questo ponte e le donne in genere si dedicano più a preparare da mangiare, il cibo, quindi pienso que esta conferencia ha sido muy interesante y motiva, pienso, también a poder visitar a Perú. Claro, Ahora es un congreso que es el Congreso en Arequipa de la Fundación LIC, ¿no? Pero nosotros también tenemos un ashram en Cusco que está exactamente un poco retomando este estilo, ¿no? Buscando integrar la comunidad indígena, trabajando juntos con ellos, según me dicen, ¿no? Eh, compartiendo, ¿no?, el resultado, ¿no?, de este trabajo, de la cosecha. Porque el doctor Lafayette decía que el ashram tiene que ser un lugar donde hay que extender, ¿no?, e integrar, digamos, lo que es la población que está viviendo cerca, no vivir así aislado. Es muy importante que haya esta relación que se va generando de compartir, ¿no? Buscar el aislamiento, ¿no? Que yo quiero también preguntar, ¿no?, si en este análisis que tú hiciste, ¿no?, muy profunda de la raíz, ¿no?, el problema de la guerra, de la paz, existe también una visión antropológica distinta entre estas poblaciones antiguas, ¿no?, con respecto a la forma de ver los vegetales, los animales, ¿no?, el mundo en general, también las montañas, o sea, verlo como algo viviente, ¿no?, y no separado, ¿no?, del hombre como
que está al centro de todo y puede utilizar cualquier cosa del ambiente, ¿no? Es una visión antropológica muy importante, es una visión, también el cosmos es parte, ¿no? Entonces, como la Pachamama, como otra forma de considerar a la madre del cosmos. Sí, es muy importante esa parte que usted menciona, la necesidad incluso de conocer al mundo andino. Para conocer al mundo andino es importante también conocer su lengua, cómo viven. Es ahí que empiezan a hacer la identidad. Un extranjero también puede tener una identidad con el respeto que él puede ver y dar a toda esta cultura. Y ya con el respeto hay una identidad para él que lo va a hacer crecer como ser humano. Bueno, muchas gracias, penso che Igualmente para ustedes. questa Gracias identità también. e dobbiamo noi stessi riconoscere la nostra identità, ma riconoscere anche l'identità dei nostri popoli per avere una sintonia con questi popoli e quindi conoscere la lingua è fondamentale. Purtroppo il Quechua non si studia nelle nostre scuole, la lingua Quechua, che è molto Sí. interessante. Bene, io ringraziamo ancora quindi l'archeologo Marcelo Arroyo y muy agradecido y es una reciprocidad queremos también compartir con usted cuando la visita para estar al orden siempre, ¿no? Marcelo Arroyo vive en Dinamarca, vive en Dinamarca y tiene un grupo de personas que está siguiendo y está educando la yoga, como que se piensa, la yoga, sobre todo el punto de vista de la mañana, ha mencionado la buena voluntad y la reflexión que son parte de la mañana. Entonces estamos unidos en esto. Muchas gracias por haber celebrado dignamente el aniversario del maestro doctor Feliz Olivares. Sí, muchas gracias también a ustedes y bueno, los esperamos al Perú, los esperamos con mucho gusto y a fin de que puedan conocer el Perú profundo. Gracias y adiós. Gracias. Io